Tra l'altro proprio la Juventus pose fine alle otto vittorie, intanto prova! Due pali colpiti da Giorgiovic! Flamoroso sinistro ha fatto sognare per un attimo i tifosi della Lazio, ha rabbattuto Storari. Guarda Reds Vittor Bahia Una bella estirata da un guarda Reds sportista A mostrare che sta in grande forma Se ne va Hernanes in mezzo a tre, poi Sarate, c'era fallo di Biagianti, insiste Sarate Prova a liberarsi, palla incollata al piede, se ne va Sarate, Sarate col destro Anducar in calcio d'angolo, sarebbe stato il gol dell'anno Si ha fatto una cosa incredibile nel senso che sembrava che stesse perdendo palla in più Va Milinkovic, palo pieno! Occasionissima per il 2-0 della Lazio Sarate ancora falleggio, Sarate dribbling, Sarate ancora, Sarate! Giulio Cesar La pennellata di Candreva va di testa a Pasquale Poi ancora la conclusione, il palo! Palo pieno della Lazio Conclusione ancora una volta di Lucas Biglia Ecco qua, Milinkovic, tocco verso l'esterno Neskiet, la palla che picchia per terra Si continua a giocare, dice Cesar Bianco Celesti per tornare in giro, Sarate! Oh, straight to the keeper! Sarate, Kozak! Oh, is it the post? What a dramatic entrance Kozak has made! Felipe Andersson, il cross per Milinkovic! Oh, che palla Milinkovic! San Felipe, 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 Luis Salverti in area di rigore E la passa Falke Non può sbagliare un gol così la Lazio E allora tutti all'attacco Vieri colpisce la traversa Dopo un'azione avviata da Mancini e proseguita da Salas Cunearsi, perde ancora una volta il pallone Allora ancora lo scatto di Felipe Andersson In capo aperto, le mani lo corre più Non lo rincorre più Ancora Felipe, da solo Felipe! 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 Felipe Sorrettino! Sarebbe stato il gol dell'anno E' fatto un gol davvero pazzesco Ancora per Zarate In due su Zarate, doppio passo Insiste Zarate, se ne va Zarate, grande giocata Ancora Zarate, le fitte Zarate, porta il tiro Palla fuori con giro, senza rimobile Fenomenale Zarate Perché sta per arrivare Iago Falchi E poi Felipe Andersson Gantun, ancora Felipe Andersson! Traversa! Clamorosa poi parolo! Non va a rinviare Le parti di Milinkovic che può stoppare Milinkovic, sempre lui Cerca il tiro in forte Da Milinkovic, sul fondo! Felipe Andersson Che quando si è visto Ha spesso fatto la differenza Prende velocità il brasiliano Ancora Felipe Andersson Fino in fondo Felipe Andersson La ribattuta di D'Ambrosio Cerca la profondità per Sissè Che si guardia Adesso a furo Che pari di Sissè Che pari di Sissè